Luce d'ansia appena posi la tua carne sopra il letto e ti irraschia la nevrosi prima ancora del sospetto che stanotte resti acceso nonostante la stanchezza e ti vedi che già preghi una morte, la ricetta. Nella stanza catacomba non si infila alcuna luce ma il silenzio d'olte tomba è crepato da una voce senza timbro, senza tono che ti canta un ritornello tanto abuzzo e bastardo che somiglia ad un coltello. Tu non dormi, tu non dormi. Non ci vadi ed alloci in un sogno che agonizza e ti incagli nel sussurro che quel sogno lo violenta ed esplode in un suono che ti urta da vicino così scappi quel pensiero pur restando dentro il cranio. Ma quel verso domicilia tra le pieghe del lezzuolo e ti inquina dal cuscino con il fiato nell'orecchio. Tu non dormi, tu non dormi e ti giri, ti rigiri nella culla del diritto te la sudi come in guerra, strozi e sguati sul soffitto la condanna ti comanda, ora alzati e cammina scatti in piedi e vai per casa a cercare droga buona ma la scorta è già finita ed il pusher non petraccia vai di gocce giù a giocascata ed attendi la discesa ma su in testa la granata non si intisce quella pena tu non dormi, tu non dormi e ti sventri con la doccia che ti ostiona per le nervi non si calma nella pancia quel groviglio di serpenti perciò vuoti la lettura, prendi in mano la ricerca ma sei tu che perdi tempo per cui provi con la corsa ma ti manca c'è il respiro, dopo appena mezzo metro il tuo corpo non risponde e meccanico ti spinge verso il peggio della notte che conosci troppo bene dove premi e tasti a caso della tele che ti imbianca che tu pensi sia d'aiuto ma t'annoia, non ti stanca che tra firme a basso costo, spot lucidi per il lutto ti ripeti in catalessi le disnote del reato tu non dormi, tu non dormi e il cervello si ribella, ti sconnette la corteccia e raccolto nel tuo coma, rassegnato nel pigiama ti accontenti della vista di un terrazzo fronte mura ma la luce dalla tua sporca ti cancelli il tuo diritto torni in casa, su di corsa, ti rituffi nel tuo letto giusto il tempo da bestemmia che indovina cosa suona è la sveglia che beffarda ti domanda, fa la stronza e ti domanda hai dormito? hai dormito? hai dormito? e sci fuori, sia di casa che di testa e al lavoro non ignorano le borse pene colmi sotto gli occhi e si fanno largo i mostri con rifrei che conosci tu non dormi tu non dormi e col bianco cartongesso della notte sulle guance dici grazie si sto bene che non sai cos'altro dire nel frattempo nelle vene brucia l'ansia in acconto che ti aspetta come sposa nel tuo letto rifrattario sputi resa dai sospiri vai vivendo così stremo che stanotte quasi quasi te la dormi sotto un treno applausi